E' in la discoteca Adesso taggo Bovio Bovio Oh eccolo E' in la discoteca Eh si la Carolina e la mia La finale Primo e secondo posto Ragazze dell'Energy Forza Energy Per tutte Per tutte Sono state bravissime Per tutte Sono della stessa squadra Chi vince vince Sono state brave tutte e due Hanno dimostrato che si sono impegnate Forza Energy Forza Energy Brave Vai Niki Dai concentrazione Dai concentrazione Ho detto questo è leggerissima Non sono neanche Improvato Dai ragazze Concentrate Allora Pichi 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 Forza Energy Forza Energy Dai ragazze Sai che manda sto a loro E' il bambino E' il bambino Lai in alto Niente Una palla in campo E' la palla Concentrate ragazze Dai Forza Energy Dai attenzione alla palla Ma io non l'ho Non li ho contato Brava Brava Polpi Brava Polpi Bravissime Brava Niki Bravissime Brava Polpi этим Bravo Dai Concentrate Ragazze Su Brava Niki Noi siamo a 5 Sì amore siamo a 5 Bravissime Brava ragazze Ciao amore mio E come sei bello Brava Forza Forza Dai tranquilla Andiamo avanti Forza Ma quanto è sto punteggio? Ora me la prendo con l'avversario L'ultimo avversario Esatto Dì io la signora qua di fianco Che è Bravissime Vai Nikki Concentrata Vamos capitana Ai mierda Il campo è a te Di qua Dai ragazze E so Nikki Non c'è proprio Tranquilla Divain Tranquilla Non ti agitare Non ti demoralizzare Vai tranquilla Stai calma La Nikki Che rincuore La vi vado Adesso da riprendere La Nikki Ho trovato io Dai tranquilla Dai Brava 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 Nikki Tranquilla Ragazze Dai Che ci siete Dai Non disperare Brava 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 Dai ragazze Bravissime Dai Che siete brave 95 Via Gira Gira Forza Energy Tutte e due Grazie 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 a tutti. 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 Grazie a tutti.